XF-4000 DJ è il nuovo arrivato della linea X-Fest di Trevi. Coditi l'ascolto della tua musica preferita con il potente sistema 4V e Bass Reflex da 300 Watt, composto da due subwoofer da 12 pollici e due speaker da 3 pollici. Con XF-4000 DJ potrai mixare le tue tracce preferite da due fonti in contemporanea, come chiavette USB, dispositivi collegati all'Auxim, ma anche senza fili, tramite connessione Bluetooth. Con tanto di effetti DJ, ben 18 diversi, selezionabili premendo un semplice tasto. Divertiti con la funzione Karaoke. Lo speaker di Trevi è realizzato in legno, ha una batteria interna ricaricabile ed è dotato di maniglie e ruote per essere trasportato facilmente ovunque vorrai. Alza il volume della musica e illumina la tua serata con luci LED Disco Light Multicolor. Non porre alcun limite al divertimento con il nuovo sistema di parti speaker Trevi XFest 4000 DJ.